But at least I have the memory Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video Oggi sono qui con un ospite speciale Come ti chiami? Lucrezia Lucrezia che è mia sorella E stasera vi faccio vedere la mia summer night routine con i cavalli La alla La alla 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 Grazie a tutti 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 Dove sei finita? Eccoti, dai che dobbiamo andare al mangime Ciao La faccio lavorare, poverina No, in realtà Lei mi aiuta Così poi dopo Può andare al campus estivo Perché la mia istruttrice Le ha detto che se non mi aiuta a dare il mangime Lei non può andare al campus estivo Quindi lei Sgobba Così la mia istruttrice La fa andare al campus estivo Vabbè, ma mangi tutto il mangime dei cavalli Dopo cosa mangiano i puledri? Cosa mangia Tito? Tanto Dai, smettila con quelle carrube, andiamo Ciao Tito Ciao Tito Bacini Bacini No, mordicchio Bacini Dammi un bacio Dammi un bacio Te ne sei andato e non mi hai dato il bacio Sei cattivo Tito Vabbè, certo c'è il mangime Che vermozio il amore Ciao Tito Ciao Tito Ciao Tito Ti stai davvero annusando al grasso Lalla Te lo metto su una volta ogni due giorni Lalli Ti stai davvero annusando al grasso Lalla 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 Ehi, visi qui, no? Fisichino? Fisichino lo abbiamo, Lalla, eh? Ah, la sepe, ah! Non imbettirmi! Ah, Lalla? Stai scappando nella sepe? Esattamente ciò che stai facendo! Esce il culo dalla sepe! Fuori il culo dalla sepe! Lalla, il culo dalla sepe, fuori! Lalla, fuori il culo dalla sepe! Lalla! Lalla, prometto di non dirlo a nessuno se tiri fuori il culo dalla sepe! Lalla! Lalla! Quindi tira fuori il culo dalla sepe! Sono riuscita a farla uscire dalla sepe con uno spintone, ok? Ok? Ti sei offesa? Nella sepe sai che non ci devi entrare, Lalla? E' sempre gravida! Che pancia! Io torno su! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao!